l'arte bianca è Vincenzo Florio lui viene da Grumo Appola io vengo dalle Puglie da Molfetta sono nato a Grumo Appola bene lì hai anche una pizzeria a Molfetta sì sono titolare insieme a mia moglie della pizzeria I Monelli Pizza & Co un nome molto particolare perché quando mia moglie era in attesa del primo figlio abbiamo deciso di aprire questo locale e l'abbiamo dedicata a bambini tua moglie era incinta di un bambino esatto ecco però tu l'hai chiamata I Monelli perché sapevi già che avresti fatto il secondo subito dopo l'apertura e ne arrivò anche il secondo ah bene cioè della serie tu non passi tutto il tempo vicino al banco della pizza insomma e vabbè siamo anche a casa senti ma come si chiamano i tuoi bambini aspetta me l'hai scritto Nicolas e Santiago e adesso invece parliamo della tua pizza che si chiama Cimenefot l'obiettivo nostro nel nostro locale il lavoro di tutti i giorni è quello di accontentare i clienti sempre il più possibile e di fargli mangiare ancora dei prodotti salutari quindi dei prodotti della nostra terra valorizzare la nostra terra certo io le rape sono delle verdure tipiche delle Puglie quindi hai giocato sul Cimenefotte esatto adesso lasciamo alla faccia e beh ci vediamo a stufate alla faccia di tutta la commercializzazione e a punte di coltello a punte di coltello fior di latte di Andrea e Pomodorini mi chiamo Vincenzo Florio e faccio il pizzaiolo da 20 anni al momento ho una pizzeria Molfetta i Monelli Pizzecco oltre ad essere docente di pizzeria panetteria nell'istituto alberghiero di Molfetta e oltre a quello sono un tecnico informatore tecnico della Nazionale Italiana Pizzaioli l'obiettivo è la voglia di andare avanti non solo per noi ma anche per i clienti e quindi per questo un modo per questo di scegliere il nostro locale è di votare Vincenzo Florio sul Risto News sul YouTube sul canale web di Pizzecore e naturalmente buon ritorno a Molfetta grazie grazie a Pizzecore ai tuoi Monelli e a Bucaludo anche per i tuoi bimbi ciao caro grazie a Pizzicore grazie a Pizzicore grazie a Pizzicore